Non ti capito Eh? Voi prima mi rompi i coglioni che sono Voi mi rompi i coglioni che sono Voi vieni i coglioni che sono Voi vieni i coglioni Voi vieni i coglioni Voi vieni i coglioni Vieni la che non fa la strada, me la deve dire Anna Ah, già aspetta Ti piglio una cazzata Ah, ecco Sguardi, ci vuoi ci togli Sì, siamo qua Eh, eh Aggiungete cibo quando potete Non avete visto? Non avete visto, fuck sake, questa amiche scusa Ha, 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 ha